Là, nella vastità della campagna, dove famiglie di fagiani si incontrano sugli argini al tramonto, centinaia, migliaia di storni offuscano il cielo al crepuscolo in vorticosi ondeggiamenti. Nugoli di corvi riempiono la sera e le lepri assaporano l'erba in libertà. Là il tagliamento, in corsa verso l'Adriatico, si fa strada serpeggiando sinuoso tra le golene ricoperte di profumatissimi salici a primavera e di alti pioppi dalla chioma tremolante, disegnando nitido ed inconfondibile il paesaggio delle nostre terre. Ciascuno di noi porta dentro di sé emozioni e ricordi legati al proprio fiume, immagini preziose per ritrovare se stessi. Così per gli abitanti dei paesi rivieraschi che da sempre vivono in simbiosi con esso, il tagliamento rappresenta il grido dell'anima. Sarà per quelle sue acque cristalline in cui il colore del cielo si mescola a quello degli alberi, o per quell'arcano senso di pace che infonde negli animi, o per l'insieme della vita che palpita tutt'attorno.
In una di queste minuscole fosse ad imbuto sta semisepolto il formicaleone. Quando un ignaro insetto giunge sull'orlo del trabocchetto, riceve una scarica di sabbia che lo stordisce e lo fa cadere nel fondo dov'è afferrato. Stupendo questo grappolo d'api sciamato da chissà quale alveare, e qui posatosi per formare una nuova famiglia. In primavera ed estate, lungo il greto del fiume, fra gli arbusti e nei prati delle isole, cresce una flora senza eguali, in un tripudio sfavillante di colori in cui le orchidee spiccano per la loro bellezza. Nel pieno della calura estiva,
Quando le sue acque lente e silenziose scorrono tra dossi di sabbia e di ghiaia, lasciando trasparire i levigati sassi dai 1000 colori, i villeggianti ne approfittano per un bagno ristoratore e per crogiolarsi al sole. Passata l'estate però, quando il caldo vento di scirocco farà galoppare bassi i nuvoloni neri a frangersi contro la cortina dei monti, velocemente cambierà d'aspetto e tinte le sue acque d'un marrone intenso limaccioso, come un gigante preso dall'ira, si calerà rapido in pianura con una forza immane, travolgendo ogni ostacolo che gli si pari davanti. Talvolta la sua furia è tale da travalicare gli argini e seminare morte e distruzione tra le popolazioni, quasi a vendicarsi di qualche ferita infertagli da uomini poco rispettosi della sua natura. Nei periodi di magra, quando lo sconfinato letto di sassi si perde contro la cerchia dei monti celesti e viola, si spalanca un lungo corridoio aereo che gli uccelli da sempre percorrono, quale via maestra per le loro rotte migratorie. Questa stessa via viene ora seguita da deltaplani a motore o da ultraleggeri, per insegnare ad uccelli nati in cattività, nella fattispecie un piccolo stormo di ibis eremita, le strade dell'emigrazione. Le sue acque ricche di vita e l'ambiente circostante ancora selvaggio fanno di questo territorio un piccolo lembo di paradiso naturale per il ciclo di vita della flora e della fauna. Ai primi tepori della primavera, numerose specie di pesci di acqua dolce e di mare risalgono in massa il fiume per la deposizione delle uova e nuove vite nasceranno, assicurando così la perpetuazione della specie.
L'abbondanza di pesci e sostanze vegetali è un richiamo irresistibile per molte specie di uccelli acquatici che non si lasciano sfuggire la ghiotta occasione. Il marangone minore, il più piccolo fra i cormorani europei, dopo ripetute immersioni nell'acqua per catturare qualche pesce, ad ali aperte asciuga le penne prive di impermeabilizzazione. Due marangoni si contendono una preda, ma il fulmineo attacco di un gabbiano lascia tutti a bocca asciutta. Gruppi di bianche garzette camminano nell'acqua bassa alla ricerca di pesciolini, anfibi ed insetti acquatici. Con grande circospezione, l'airone bianco incede lento ed elegante, pronto a colpire all'improvviso con il potente becco. Fermo, all'aspetto, l'airone cinerino attende di scorgere il pesce, per poi far scattare il becco spinto dal collo come una molla. Particolarmente attraente, per forma e colore, questa marzaiola in un libero specchio d'acqua. Accidentalmente ci si può imbattere in rarissimi visitatori di queste zone d'acqua, come l'anatra carolina dal bellissimo piumaggio. Una giovane nitticora.
un grazioso Piro Piro cul bianco. Due pantane. Anche gli uomini, come uccelli, volteggiano liberi nel cielo. Un solitario porciglione. Un totano moro. Dopo un lungo viaggio dai paesi dell'estremo nord, un folto stormo di oche lombardella si posa fra le stoppie di un campo di grano turco per pasturare, prima di riposarsi lungo il fiume. Un'oca selvatica solitaria sosta indisturbata. Destano un'attonita meraviglia. Per la leggiadria e la maestosità di comportamento, questi tre cigni reali, inaspettatamente apparsi, mentre lenti solcano le fresche acque del fiume. È l'alba, mentre in paese regna un profondo silenzio, nella vicina campagna, a poco la vita si risveglia. Ed ecco, all'improvviso, un gruppetto di maestose gru giunge in uno spiazzo verde vicino al fiume, per un breve riposo. Riprenderanno poi la loro rotta migratoria verso i grandi spazi dell'Europa nord-orientale per la nidificazione. Tuffetto caccia moscerini. Per poi scomparire rapidamente sott'acqua e riemergere con una preda.
La femmina del Germano, madre tenerissima ed attenta, guida orgogliosa la carovana dei suoi piccoli ad apprendere i segreti della vita. Un gruppo di giovani al tavole, in uno slargo del fiume, circondato da vegetazione, nuotano indisturbate. In un nido galleggiante, nascosto tra le canne, una gallinella d'acqua ha deposto le sue uova. Come non provare tenerezza nell'osservare la madre mentre assopita cova un sogno di maternità. I pulcini, poche ore dopo la schiusa, sono già in grado di avventurarsi nell'acqua e seguire i genitori che insegnano loro come nutrirsi. Un castorino si concede un po' di spazio da dedicare a se stesso, per abbellire la sua folta pelliccia. Il martin pescatore, dagli splendidi colori, si posa su di un ramo a gustare una preda appena catturata. È il re dei pescatori, come viene definito, ed eccolo sospeso in aria e subito a tuffarsi a capofitto sulla prossima vittima.
Un festoso librarsi nell'aria di scuri volatili davanti alle scoscese pareti sabbiose del fiume evidenzia la presenza del topino, specie di rondine palustre. Questo uccello fa il nido in buchi nella sabbia di queste sponde. Colpiscono gli splendidi colori verde, giallo e rosso dei gruccioni, che come i topini fanno il nido in buchi che scavano in pareti terrose o sabbiose in prossimità di specchi d'acqua. Ogni tanto si lancia in scivolate aeree per catturare le sue prede preferite, api, vespe e calabroni, a cui ha sapientemente provveduto ad asportare il pungiglione. La timida comparsa in questi luoghi ameni di una elegante cicogna bianca sarà forse il gradito segnale di un passaggio ricorrente? Magnifici esemplari di capriolo irrompono sulla scena con il loro elegante portamento. Questa specie, presente non da molto tempo nel territorio, ha qui trovato un contesto ambientale favorevole al suo stanziamento.
La notte sta lentamente dileguando e alla prima luce, ancora incerta dell'alba, dal folto di un bosco un giovane cinghiale avanza guardingo, protetto da una magica bruma. Ma un semplice fruscio è sufficiente a metterlo in fuga. Un tasso, animale prevalentemente notturno, si fa sorprendere nelle prime ore del giorno mentre è alla ricerca di cibo. Piuttosto tozzo, assomiglia più a un piccolo orso che agli altri mustelidi. Finalmente, dopo lunga e paziente attesa, l'astuta volpe compare all'improvviso. Ostentando la sua superba coda, incede lentamente alla ricerca di cibo, fiutando di tanto in tanto l'aria ed il terreno per individuare il passaggio di qualche preda. Catturato un piccolo roditore, lo fa volteggiare in aria divertita. Qualche volta, però, memore dell'antico vizio, fa visita a qualche pollaio. Nella tana poco lontano, il piccolo volpacchiotto, ancora incapace di provvedere a se stesso, mangia voracemente una preda. E con gli occhi trasognati guarda il mondo che gli sta attorno.
è la stagione degli amori e nei boschi circostanti il fiume, in primavera ed estate, molti uccelli si riproducono. Lassù, tra le verdi foglie di un alto pioppo, il rigogolo, meglio conosciuto come merlot giallo, ha intessuto con arte il suo soffice nido per la futura prole. Particolarmente amato dai contadini per il suo canto melodioso, annuncia che l'estate è al suo culmine e che i primi fichi di cui va ghiotto sono maturi. Il picchio rosso, dopo una breve contesa con il verde per il possesso di una cavità di un tronco d'albero per la nidificazione e deposizione delle uova, si allontana per accasarsi altrove. A breve, per entrambi inizierà l'affannosa ricerca di cibo per la loro prole. Vivaci e simpatici scoiattoli dalla folta e lunga coda e dai movimenti agili ed aggraziati, dopo un lauto pranzo si rincorrono e giocano tra i rami degli alberi.
Ed ecco il gheppio, dalla vista acutissima, fermarsi in aria nel classico volo detto a Spirito Santo, per scrutare tra l'erba la possibile presenza di qualche piccolo roditore. Uno sparviere scruta per individuare qualche preda. Dal folto del verde di un pioppo, in un nido di corvide, emerge la sagoma di un piccolo dilodolaio, pronto ormai a lasciare il nido per allargare i suoi orizzonti. Un adulto di gufo comune osserva il suo piccolo che fa mostra di sé. In un nido, nascosto tra ciuffi d'erba, un po' sollevato da terra, 5 piccoli di usignolo attendono pazientemente l'imbeccata dei loro genitori. Questo uccello, nei giorni e nelle notti di primavera, emette un canto melodioso e variato, come nessun altro uccello europeo, così da essere considerato il re del canto tra i volatori. A terra, tra foglie e sterpi, un succiacapre si reca ad accudire i piccoli appena nati. È molto difficile individuarne la presenza perché si mimetizza perfettamente con l'ambiente circostante. È emozionante scorgere a terra, in un leggero pendio, al riparo di un po' di vegetazione, una covata di saltimpalo. E quanta dedizione da parte dei genitori! La comparsa del pettirosso annuncia che l'inverno è alle porte. Nuova vita pulsa e sgorga dal cuore della terra, in questo luogo in cui l'armonia tra la natura e la civiltà sembra ancora sussistere. A voi, carissimi giovani, che rappresentate il futuro, affidiamo questo immenso patrimonio, bello ancora da contemplare e da vivere. Non impoveritelo, non deturpatelo, come purtroppo è già accaduto. Vivete in questo mondo, come dice il poeta Nazim Hikmet, come se fosse la casa di vostro padre,
Tenete gli occhi aperti, assetati di conoscenza e di amore, assumendovi la vostra parte di responsabilità per non mettere in pericolo, con quella di animali e piante, la sopravvivenza stessa dell'uomo.